Dosso e sinistra 5, persa lunga, 60 dopo il viglio, destra 4, più 3, 60 dopo il viglio. Contanta a sinistra 3, persa lunga, dopo il viglio, non stagliato. Certo a redna. Attenzione, torsimo, forte torsimo. C'è un'altra dentro, non stagliato. Contanta a dopo il viglio. Sinistra 4, persa lunga, 30, molto dietro. Quattro, occhio, torsimo. Contanta a 400, senza 10 sul dorso, morte d'alta. 100 dopo il viglio. Sinistra 3, persa lunga, dopo il viglio, non stagliato, apre. Contanta. Contanta a 4, lunga, non stagliato. Guardate, in mezzo sul dorso, morte d'alta. Contanta, in mezzo sul dorso, lunga, poi al colore, destra, non stagliato. In mezzo sul dorso, 300. Attraverso appallamento, in mezzo sul dorso. Contanta, in mezzo sul dorso, non stagliato. Contanta. Attenzione, sinistra 4, sostanto, 80. Attenzione, sinistra 4, sul dorso, salta, non stagliato. Contanta, in mezzo, volante. Sesta 3, apre, 5, 5. Sinistra 6, sul dorso, non stagliato, salta. Dosso. Niccolo, d'altro. Sinistra 5, dorso, forza, salta. Sesta 4, per la lunga, alve, sul dorso, forza, salta. Sinistra 6, continua, su due dorsi, piccoli, 130. Sinistra 5, sul dorso, 100. Sinistra 5, sul dorso, potila, nella pallamento. Dosso, salta, forze, dopo, picchi, 80. Attenzione, destra 4, sul dorso, più di 3, lungo, 80, su 40. Sinistra 6, sul dorso, lungo, 60, dosso. Salta, forze, su 40. Sesta 5, lunga, allontanare, non so, parla. Attenzione, dosso, gira, sinistra, 4, in grado, 60, nella pallamento. Sesta 6, sul dorso. La pallamento, al centro, sul dorso, salta, 3. Sesta 5, sul dorso, salta, 40. Sinistra 5, mezza, lunga, e dorso. Sinistra 6, con gira, per 150, sul dorso. Sesta, dorso, pulso, 80. Dorso, piccolo, salta, pulso, 60. In mezzo, sul lungo, dorso, 80. Sesta 5, lunga, sul dorso, più di 3, centro. Sesta 6, mezza, lunga, 60. Sinistra 4, stagliare, apre 6, e continua, per 130. Chiude 5, sul dorso. In mezzo, sul dorso. Destra 4, lunga. Non tagliare, torso. Sesta, dorso, e al centro, sul dorso. In mezzo, sul dorso, palta. Sinistra 6, mezza, lunga, sul dorso, salta, pulso, palta. Gira, sinistra 3, sul dorso, ingattevole. Destra 6, sinistra 5, mezza, lunga, chiude 3. Destra 3, sul dorso, non tagliare, distanza. Dosso, lunga, e al centro, sinistra 6, 80. In mezzo, in mezzo, in mezzo, sul dorso, lunga, salta, pulso, 60. Attenzione, sinistra 4, lunga, sul dorso. Chiude 3, non tagliare, distanza, in mezzo. Destra 4, su 80. Non tagliare, 40. In mezzo, sul dorso, lunga. Destra 4. Sinistra 4, mezza, lunga, apre, dosso, salta. Dosso. Destra 4, più di 3, non punti. Destra 5, su dosso. Sinistra 4, lunga, dopo piglia, non tagliare, distanza. Destra 4, mezza, lunga, apre, all'abito. Destra 5, lunga, dopo piglia, non tagliare, distanza.